Vabbè Non c'è un problema Vabbè vabbè Anche se è terzo posto vabbè Anche se la fai Non c'è un problema Vabbè Un problema Non c'è un problema Non c'è un problema Non c'è un problema Vabbè Non c'è un problema Ah, bello! Ah, bello! Ah, bello! Ah, bello! Ah, bello! Vogliamo andare a bio? Dove volete, raga? È differente, dai, proviamola. Come lo volete voi, raga? È lo stesso. Vale. Aspetta, arrivo con l'elicoptero. C'è un soldato nemico! Versaglio in campo! Affascete! Vi attrò la Claymore! Ah, una terra! Sto camperone di merda! Oh, cazzo ho preso un gabeano! Dov'è? Quel busto è mio! Facciamo il lancio, raga, ce la facciamo! Io ho lasciato i soldi! No! Non prendo i soldi! Oh! Che è il coglione? Non sto sparando! Raga! Non prendo i soldi! Raga, soldi! Raga, soldi! O stile in vista! Arrivo, ti riporto giù! Non c'è lo shop, no! Qua, qua c'è! Marco, il venditore! C'è? Devo andare! Due del 6, aspetta che ti riporto! Vendo io il comando No, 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 no Raga, sopra Vendo io il comando L'ho fatto il lancio, raga Andiamo, andiamo Raga, saliamo, saliamo Raga, esplode Vabbè, tu prendi lì da sopra Noi facciamo il giro Raga di distraggono No Ti metteva la bomba Sali sopra Sali sopra Raga di distraggono Raga di distraggono Da dietro, raga Da dietro Un nemico è sulle tue tracce Fa attenzione Un nemico Adesso C'è gente No, sinceramente non lo so Ah, qui, qui Giù, giù Ragazzi, possiamo prendere una cassa Sì, dai, venite qua Uno qua Ottimo Raga, colpito a cecchino Ce l'avete No Porca miseria 12 Non sei tu Porco gigi Porco che paura Raga, sta a 12 metri Ma io non lo vedo Eh, sta sotto, sta sotto Sta sotto Oh Stai zitta Ma stai zitta Ma stai zitta Ma sto cogliono Ma sto cogliono Con il cecchino Non si scherza Con il cecchino Non si scherza Con il cecchino Raga Mi escono i saldi Oh Pegate, raga Pegate Da dove Ma non lo so Io vedo Sparare Ma dove Non è neanche più Cecco No E io ma dove Stai sparando Raga Andiamoci a prendere L'autoreanimazione L'autoreanimazione Raga Sì Oh Questi hanno un po' No No Che hai fatto È andato uno Con l'ericottero Oh Sta lì Sta lì Sì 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 Mi è sceso un'altra Dai L'occupaggio Raga Bellissimo Questa cecchinata Raga Datemi i soldi Prendiamo una cassa di muni Soldi Vuoi Stanno qua sotto Stanno Vai Cassa di muni Raga Prendete una cassa di muni Pure voi Anzi no c'è Raga Stanno Prendete quella cassa di No Sta qua Sta qua Questa Questa Sta sopra Sì Mannaggia È craccata È craccata Sali sopra Aspetta Aspetta Calma Mannaggia Ho spreso le mie armi Sto vedendo Dove sta il professore Sì Sì Sto sopra Copri tu Copri tu Mi affaccio un attimo Oh Basta Lo cacca Ma dove andava Sto fede Oh Oh Raga Ci de qua Raga Si chiude qua Tutti vicino Raga Tutti vicino 28 metri Orsi Ma c'è ne uno qua Porco dio Sul tetto Salvi sali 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 Craccate Craccate Questo ne escono tutti i giorni Ma lo schermo è andato Mamma mia c'è combinato a giù Tre tiri tre buttate in terra Mamma mia c'è ne escono tutti i giorni Raga che è sotto Ne uno qua sotto Se ce l'ha fatto Mi era stato per piacere Sono lo stesso 13 metri Sali sopra Sali sopra Veramente Quattro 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 frittetto Ci sono Erano tutti i conti Per fortuna Uno l'ho fatto io E due si sono fatte vicendo Sono però terzo le armi Raga Mi servono Ma inuzione da cecchino Per piacere Datemi in munizione Da cecchino Raga Non ce l'ho Io non ce l'ho Vabbè Butto allora la cassa di muri Raga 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 Mamma mia Raga Mamma mia Quante cecchinate Raga Buonanotte Io vi lascio Buonanotte È stato un piacere Ragazzi Buonanotte Buonanotte Mi piace Buonanotte Buonanotte Buonanotte